Samer Che c'è Samer? Che fai? Che fai qui? Che fai? Eh? Che convini? Che convini? Eh? Stai comoda eh? Stai comoda? Non ti vuoi muovere? Non vuoi farti rubare il posto? Eh? Vuoi farti rubare il posto tu eh? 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 Eh Samer La piccolina di casa Eh? Codina sempre in movimento La super codina Eh? Eh?